burnout è una sindrome di esaurimento emotivo, di depersonalizzazione e derealizzazione personale, che si manifesta in professioni che hanno delle implicazioni relazionali molto forti. Dottor Botta, quali sono, secondo lei, le professioni più a rischio in Italia e esistono delle caratteristiche di personalità che espongono maggiormente al pericolo burnout? Sì, la sua domanda è molto pertinente. In realtà ci sono delle professioni a rischio, sono certamente le professioni in cui c'è il contatto umano, in cui la persona deve dare anche del suo in termini di risposta emozionale, non solo lavorativa. Per esempio penso agli insegnanti, penso ai medici, penso agli infermieri, a tutti i caregiver, cioè tutti quelli che in qualche modo si occupano di fornire una professione d'aiuto. Ecco. Il problema sorge quando si crea uno squilibrio tra la richiesta che l'utenza fa e la possibilità che ha l'operatore di fornire risposte e assistenza. Molto spesso la richiesta aumenta, l'utenza aumenta la sua pressione per ricevere delle risposte, l'amministrazione dell'organizzazione non ha predisposto un piano per ammortizzare anche l'aumento della richiesta e l'operatore si ritrova sempre con gli stessi strumenti amministrativi o burocratici a fronteggiare per esempio una richiesta che in qualche maniera sta aumentando. Penso per esempio agli immigrati, penso a tutte le persone che parlano una lingua diversa dalla nostra e io le posso dire che spesso in pronto soccorso abbiamo delle difficoltà perché arriva gente di altra etnia e abbiamo delle difficoltà nel fare anche un primo colloquio diagnostico, che è molto importante anche in emergenza. Per non parlare poi dell'intervento e dell'intervento vero e proprio in ambito psicologico, sia per la testistica, sia per quanto riguarda il supporto psicologico a persone che spesso vengono da realtà anche piuttosto disastrate, diventa estremamente complicato e difficile. Quindi il burnout in questo senso è esattamente questo, è lo specchio di un'organizzazione che invece di leggere la realtà lascia che le cose continuino sempre allo stesso modo e non si pongono la domanda, ma forse bisogna cambiare qualcosa. Spesso l'amministrazione è ingessata e burocraticamente inglobata all'interno di meccanismi che non consentono una flessibilità e anche una creatività dell'intervento. Chi come me lavora in ambito psicologico spesso vorrebbe avere questa disponibilità, però spesso abbiamo dei paletti che sono il pagamento del ticket, la prenotazione, liste d'attesa, tutta una serie di cose che spesso l'utente che arriva, che ha una sofferenza urgente e anche impellente, vorrebbe non trovare. E quindi ci sono spesso questioni. Se lei legge la cronaca, spesso sa di personale sanitario o parasanitario aggredito nei pronti soccorso. Spesso i medici e i paramedici dei pronti soccorso vogliono addirittura che ci sia una guardia giurata perché diventa veramente si diventa irascibili in certe circostanze. Ecco, il burnout è questo. Io ho provato nel passato a utilizzare strumenti per fare la check-up organizzativo a livello di burnout e fino a quando si è trattato di fare il check-up e l'organizzazione si è prestata a questo. Però quando sono stato chiamato a restituire i dati e quindi ho dovuto chiamare in causa i vertici dell'amministrazione dicendo guardate questo problema esiste perché voi non fate una seria programmazione, lì ho avuto delle grandi difficoltà e quindi come tutte le cose non volute dal vertice vengono, come dire, lasciate andare e quindi del burnout non si parla, però in realtà ha dei costi altissimi. Tenga presente che il lavoratore in burnout è un lavoratore che fa più malattia, che cerca di evitare il lavoro, che crea problemi sul lavoro, che non riesce a reggere il ritmo del lavoro stesso e aggiunto a questo stress organizzativo, a quelli che poi fanno i cosiddetti furbetti del cartellino, diventa una cosa veramente assolutamente da non pensarci neanche, perché il lavoratore non vede l'ora che la giornata termini la giornata, torna a casa ma non è contento perché pensa che il giorno dopo dovrà fare la stessa cosa e quindi a mio avviso ha un costo innanzitutto personale, che poi questo costo personale poi si spalma sull'utente, per cui io offro un servizio veramente ai limiti
dell'orario, cioè il minuto in più chiudo, non riesco a fare le cose, cerco di evitare il contatto, il telefono fuori posto, sono tutti segni molto preoccupanti che in quell'ufficio vi è una condizione di burnout. Io auspicherei, ecco, una prevenzione in tutte le organizzazioni che hanno scopo sociosanitario. Io per esempio penso alle organizzazioni che si occupano degli immigrati. Spesso leggiamo che sono stati fatti dei veri e propri, abusi anche da questo punto di vista, perché spesso le persone che si occupano di altre persone vanno in crisi. Quindi burnout è questo: io mi devo occupare della sofferenza di altre persone, però chi si occupa della mia sofferenza creata dall'organizzazione? Questo è, a mio avviso, un problema che andrebbe affrontato.